Il mondo è un vecchio luna park esausto, eppure non trema davanti alla falce, ineffabilmente resiste come corona, un'incrostazione sul cervello di Dio. La sua parvenza patetica mi commuove quando penso alle grandi bellezze naturali che ha da sempre ospitato, compreso l'uomo, prosegue la sua vita indifferente al tempo, è solo una finzione, lei sa che presto morirà, non c'è segno che smentisca ciò che dico, questa terra disperata, desolata, sola, giace, fatta tomba di sé, stessa, supina, spogliata, penetrata dall'abisso del nulla che scorre, sopra e sotto suolo, un trapasso randagio, non si spargerà, altra figliolanza all'inferno, l'esistenza ha chiuso la svendita in perdita, il tramonto segna la sconfitta lacerante dell'alba, nessun'altra vita avrà destino diverso dall'umano, tutto è in disarmo, si affastellano sugli occhi i tuguri, le merci scadute del mondo biasimato delle mode, quest'intera esistenza s'avvia all'uscita di scena, gli scheletri pregni di naftalina escono dagli armadi, non c'è dignità nella sceneggiatura dello spettacolo, tutto balugina e muore, confuso dentro la notte buia, eppure le stelle brillando attorno spiegano cortesi che domani il sole tornerà ancora a sfavillare, il mondo ad inciampare sulla luce a neon.